In occasione della giornata internazionale della lingua madre Som internazionale Tag della Muttersprache vogliamo mit euch in eurer muttersprache reden Vill vi gärna snacke med di på dit eget språk Queremos hablarte in du idioma Ditt jære è stato fin 65 jære A lot's been achieved Men nous voulons votre opinion Mila gentile va ajouten sin a hallowat Are we on track? What do you need to help us to help us to help us to help us? I would like to help us to help us to help us together Construire un futuro juntos Juntos construimos un nostro futuro Facciamo un futuro ensemble Pare μέro sul dialogo Plimare i santal? Junta tal dialogo Andivante un cambiamento Villi e change! A presto! A presto! A presto! I All-Jaure are you! Un assistente baby Irlande